alla marina dopo due anni ho riabbracciato la mia spumeggiante risacca marina a pinto di non riconoscermi nel lento andare avviluppate da uno scoglio all'altro maliziose ciuffetti in onde alghe sensuali a pinto nel tempo del certo immerso mia forza d'intesa mia trama di storia mia voce d'amore domani torno domani ti aspetterò